Ciao bimbi, sono Susi, sono qua con Aurora e Alessia E ci siamo un po' travestite Adesso volevamo saltare Vi vedi saltare con noi? Siete pronti? Salta, salta, soglietto Salta, salta e sei perfetto Se il tesoro troverai Nostro re diventerai Uno, due, tre Salta, salta e sarai re! Ciao bimbi!